Andrea, tu con le donne ti comporti come un povero idiota, è per quello che ti capitano queste cose. Capitano cose? Perché dalla tabaccaia ci sono andato da solo. Sì, ma alla fine il bestione ha preso di petto te. Direi che più che di petto mi ha preso di fronte. Senti, lascia che te lo dica, tu la faccia della satanata ce l'hai. Tu l'hai letto Il Seduttore di Kierkegaard. Letto cosa? Kierkegaard. Ma Kierkegaard, ma tu sei... Senti, tu sei proprio mazzo, ma sai cosa sei. No, no, tu sei proprio povero scemo, sai. Sei proprio un ignorante, mattanti. Ti vuole, va là, ti sei messo vent'anni per fare agraria e non sai neanche raccogliere le ciliegie. Ma la chi a perdere, su. Ma chi me l'ha detto di stare con un intellettuale? Con me, nessuno, ma cosa vuole? Sai cosa ti dico, ti ci vorrebbe un po' più di intelligenza. Buongiorno. Buongiorno. La più bella mammina della spiaggia. Ben alzati. Certo che ci siamo ben alzati. Così sola, così mattiniera, così naia de. Chi l'avrebbe mai detto, che giornata fortunata. Posso sedere? No, no, meglio di no. Anche qui a Gerona, ci ha fatto male. No, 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 è solo un graffio. Ma il suo bambino non c'è? Adesso arriva, non tarderà. Eh, figurati se tarda quello lì. Posso dargliela io la crema? Ma guarda, a te mi si è incastrato il bacino. No, grazie, io ho le mani di fata. Cosa fai, il furbo? Ha le mani di fata, ha le mani del traviere, ha le mani. Non posso far toccare da nessuno, non sono così. Ma guarda, vedrai, ce le ho anch'io le mani di fata. Vedrai, signora, come sono bravo. Ci do. Te ne approfitti, eh? Sì. Guarda, aspetta, dai. Guarda come ci do. Aspetta, tienla così, che mi libero dopo. Dai, che... Ci do. Sì, ci do. Ah, sì, da, sì. Sì, da, sì. Ma ci vedete, io sto segno. Ma guarda come ci do. Dai, dai, dai. Ci do. Di la buca più che vuoi. Dai, dai, così. Dai, dai, così. Benedetto da Dio, mio mare. Dai, ci do. Guarda. Ci do. Diomede, sei già arrivato. Ma cosa fa lo pello? Niente, mi stava spalmata la crema. Papà, papà, loro due danno sempre maglia la mano. No, no, adesso io vado perché ci da lui, eh. Diomede no. Dio mede. Diomede, papà, palma nero. Dai, dai, dai. Mi ha messo, io. Fermi. Non lo spiegarmi, capi. Oh, Maria Vergine, rammare. Fermi, la bestia. Vuole che provi stare con la donna sola, eh. Far a dodo, Dio mede. Vai a stare con la donna sola, come te. E la musica ci da.